Nuvole, pioggia, fango e anche il vento hanno provato a mettere in difficoltà il Racing Team Torre e le centinaia di partecipanti che hanno dato vita alle 2 giorni dedicate alla mountain bike andata in scena in Canavese sabato 2 e domenica 3 marzo. Domenica, sotto una pioggia che purtroppo solo in rari momenti non ha interferito con la competizione, spazio alle prove nazionali dedicate ai più giovani, dove in palio c'erano anche le maglie del Grand Prix d'inverno. A livello maschili, partendo dagli esordienti, primo anno, a vincere è stato Franz Engele dell'SC Cardown, seguito da Nicolò Miglietti, Cinghiali, e Davide Quattrone, Rostese. Spetta Mattia Canfora, tesserato per il Santa Cruz Rockshow Pro Team, chiudere primo tra il secondo anno, precedendo Davide Grigi, Team Alba Robbia, e Raphael Tremblant, Lupi Valle d'Aosta. Spazio poi agli allievi con Riccardo Fasoli, Speedbike, Raffaele Ermanasco, Biassono e Mattia Cavalleri, KTM Le Marmotte, a completare il podio del primo anno, mentre in quelli al secondo, a chiudere con le braccia alzate, è stato Enrico Bagliana della Richitano MTB. Bravo nell'avere la meglio, in particolare di Jacopo Putaggio, UCLA 1991, e di Francesco Carnevali, Cycling Café, i quali al collo si sono messi rispettivamente le medaglie d'argento e di bronzo. Ampio spazio anche alle ragazze, iniziando dalle esordienti, tra il primo anno oro Carolina Signorelli del Santa Cruz, seguita da Marta Bodini, Monticelli Bike, ed Aurora Ru, Oasi Zegna, mentre tra il secondo anno la migliore sotto il traguardo è risultata Gioia Raimondo del Rive Rosse, capace di precedere Vittoria Piovesan, Sorigo Bike, e Giorgia Sardi, Gaga Bike. Per ciò che concerne l'allieve, brava Angelica Gatto del team Jomas, che si è aggiudicata la vittoria nelle file del primo anno, arrivando davanti a Sophie Imsner, che è KSV for Fun, e Cecilia Carzoglio, Guiliano Bike. Infine, tra il secondo anno, Sara Bertino del team Cicloteca si conferma la più forte della propria categoria, riuscendo ad avere la meglio su Maya Shanda, Bike Busters, e Giorgia Pellizzotti, Sanfiorese.